Noi abbiamo cominciato questa protesta e la porteremo fino in fondo Ma se tu non ti muovi non ce la faremo Chiama i tuoi amici, stappate i volantini, distribuiteli Sdraiatevi nelle piazze, nelle strade, fermate le macchine, fate casino E se la gente riderà, i poliziotti vi danno addosso Ricordatevi sempre una cosa, siete dalla parte giusta E lo state facendo anche per loro e per i loro figli Grazie